Incominciamo a pescare con lo twin bait della slavage, la trota. Prendiamo a fare qualche lanaggio. Blackbath. Prendiamo a fare qualche lanaggio. Eccolo ragazzi, pike. Piccolo pike piccolino è scappato. Una nuova giornata di pesca alluccio. Ci stiamo dirigendo verso la barca, già pronta da ieri, ieri abbiamo fatto una pescata, c'era sole. Oggi, secondo giorno, la temperatura è calata, nuvolo, vediamo cosa esce. Baff, blackbath. Bellissimo, ma che bello. Bellissimo, ma che bello. Eccolo. Un altro. Bigbath. Questo giro. Bello. Che ne è? Baff, bigbath. Baff. Cattolo. Cannotolo in tarmi 133. Baff. Baff. È. Cattolo. È. Che betta che mi ha dato! Ho un lucio o è qualcosa di bello? Bel bass! Bello! Big bass! Big bass! Fantastico! Bellissimo bass! Rilasciamo! Eccoci qua ragazzi! Ciao! Mangiamo una bella zuppa di fagioli! Fagioli con il cotechino dentro! C'è anche il cotechino? Così dopo in barca siamo pronti per mettere Turbo da dietro! 40 cavalli! Bentornati ragazzi! Oggi nuovo giorno qua al lago di Verone Ma oggi staremo su un'altra imbarcazione Non abbiamo portato il gommone Oggi usiamo una canadiana e un'alvinia Eccolo! Oh è un bass! Bello! Un bass! Basta! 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 Che bello! Che donna! Basta! Che bel bassone! Via! Che danf una po� essa! Che do! Che eh! Che le? Che lo? Che do chat per te